Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Ong, tanti auguri a te, evviva! Tanti auguri, auguri, uno, due, tre, quattro, cinque, sette per dieci, brava, brava, alla milanese, non si perde tempo qui, alla milanese, dai vai lì vicino anche tu, vai lì vicino, vai lì vicino anche tu, tu devi aprire, tu devi aprire, stappa per la mano! 70, 70, 70, 70, 70, 70, 70, 70, 70, 70 con il cuore, evviva la vita, evviva evviva, cosa facciamo qua? Qua, qua sono due torte, togliamo qua, facciamole, togliamole, mettiamole, lasciamo, le lasciamo, le tagliamole qua, vai vai vai, io il testo le prendiamo, Basta, le prendiamo! Mi prendi anche queste rose? Vai, rose rosse per te Ha comprato il Dante Erano tutte per me E' il mio Dante E' il tuo cuore Tutto tuo Tutto tuo E' il bacino alla mammetta Gli hai dato? E' il bacino alla mammetta E' il bacino in sciolato Stai tranquillo Qua ci sono i bambini Qua ci sono i bambini Ma roba da male Alla vecchiaia Ma metta, dai un ciao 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 sorella bella Ciao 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 Sì Grazie 70 70 70 Sorella Ciao Sì Sì Era in partenza E' venuta qua a posto Senti qua Che se non si sporcia Salute E' la torta pure a me Ciao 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 Baccio a tutti Ciao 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 Ciao